Allora, abbiamo qui Federico Paltrinieri, ok Pico Mirandola, grande partita questa sera, ti abbiamo seguito, ti abbiamo anche dato qualche nota di commento. Sei soddisfatto dell'incontro al netto del risultato che naturalmente è pubblico? Buonasera a tutti, io non sono soddisfatto della prestazione, ma credo tutti dovevamo giocare meglio e dobbiamo puntare a fare dei punti per salvarci e questa non è una prestazione da noi. Vi siete sentiti un po' pressati dall'arbitraggio o ritenete che questo giudice di gara sia stato abbastanza attento a tutte le vostre situazioni che sono verificate? Perché noi con occhi da spettatori abbiamo notato qualcosina che magari non avremmo gradito, ma non mi riferisco solo alla tua di squadra, proprio nell'arbitraggio in generale. Sì, l'arbitraggio non è stato uno dei migliori, però non dobbiamo guardare quello perché noi dobbiamo sempre giocare al nostro meglio e stare sempre concentrati e non guardare le scelte arbitrali che purtroppo da una parte e dall'altra stasera non sono state le migliori. Ultimo passaggio per quanto riguarda la classifica, rimaniamo a 0 punti con il Pico Mirandola. Come ti senti tu nel tuo io personale? Essendo il primo anno in A2 è un'esperienza nuova, ma comunque dobbiamo cercare di fare dei punti e il nostro obiettivo è salvarci e puntiamo a fare quello. Grazie Federico, in bocca al lupo e buon Natale perché ci siamo ormai. Altrettanto.